Ami suoni tradizionali di reggae e black music e non ne faresti mai a meno E ti piace il suono caldo e avvolgente del vinile? Non puoi mancare a Vinyl Club Reggae music e black music di qualità ogni venerdì sera Da Raff D, Pia Tosi e Mikey Tuff, tre selectors di Radio Città Fujiko Vinyl Club, alla Sottocetto Sound Club, via di Via d'Agola 16, Bologna Grazie a tutti